creare una tempesta perfetta. E poi l'ho fatto solo per il tuo bene, figlia mia. Per me, madre? Perché? Non capisco. Siedi. È tempo che io ti dica. Dici sempre così, ma non finisci mai il tuo racconto. Ma adesso stai attenta e ascolta. Ascolta. Dimmi, riesci a ricordare un tempo prima del nostro arrivo a questa grotta? È molto difficile perché non avevi neanche 3 anni. Certo che posso. Puoi? E che ricordi? Più che un ricordo, sembra un sogno. Dimmi, madre, avevo 4 o 5 donne intorno a me. Certo che le avevi, anche di più. Dimmi, riesci a ricordare come ci arrivasti qui? No, questo no. 12 anni fa, Miranda, tua madre era la duchessa di Milano. Una principessa potente. Signora, non siete voi mia madre? Che dici? Certo che sono io. E voi eravate la duchessa di Milano. Proprio così, hai capito bene. Miranda, tu sai quanto io ami studiare, vero? Certo che lo so. E ben al tempo, per dedicarmi allo studio delle arti magiche, affidai a mia sorella, tua zia Antonia, la guida del mio stato. Ma lei mi tradì. E pensare che dopo te tuo padre era la persona che amavo di più in questo mondo. Ella, con il passare del tempo, iniziò ad avere l'ambizione di diventare duchessa di Milano e di prendere il potere del mio stato. E così, per attuare il suo piano malefico, chiese aiuto alla regina di Napoli, mia cerima nemica, che accettò di aiutarla nel cambio di tributo che Milano avrebbe dovuto pagare annualmente a Napoli. E così fece schiavo il mio ducato, che non aveva chinato mai la testa a nessuno. Mia sorella accettò, e la regina di Napoli assoldò una schiera di traditori, che nella notte ci trascinarono via dalla nostra casa, ci caricarono su una barca e ci trascinarono al largo. E qui ci lasciarono. Il mare ci ruggiva contro. E tu non avevi ancora 3 anni e piangevi e gridavi spaventata, piccolo mio. In che modo approdammo su quest'isola? Fu divina provvidenza. Avevamo acqua e cibo con un nobile napoletano, un certo Gonzalo, ci diede per spirito di carità. E non solo. Sapendo come io amavo i miei libri, fu così umano da portarmi dalla mia biblioteca quelli che per me sono i più preziosi. Che bravo! Ma adesso ditemi, perché avete sollevato il mare? Per uno strano caso, la fortuna generosa ha portato su questa stessa isola i miei nemici. Ma adesso non domandare più. Vedo che stai avanzando nel sonno. Ma madre, io non ho sonno. Ma sì, che ce l'hai. Ed è un sonno buono. Lasciati andare, Miranda, tanto non esce più. Ariel! Spiriti! Venite a me! Ehi, ladra, maestro! Mia meravigliosa padrona! Eccomi qua per risolvere quello che piace a lei. Si tratta di volare, flotare, farsi nel fuoco, cavalcare ricci delle nubi, al vostro comando imperioso, si inchinare. Spirito, hai scelto a dovere la tempesta che ti avevo ordinato? Punto per punto, sono salita a bordo della nave del re, ora a prua, ora a poppa, ora sul ponte, in ogni cabina ho seminato il terrore. I rapidi Giove non erano più rapidi di me, né come me veloci. E gli altri spiriti? Spiriti? Ditemi, in questo finimondo, chi mantenne lo spirito saldo? Nessuno, non ce n'era uno che non fosse preso dalla pazzia. Tutti strillavano, si gettavano in mare. Bravi, bravate vicino alla riva. Attaccati, padrona. E ditemi, sono davvero salvi tutti? Nemmeno un capello è andato perduto. I loro abiti sono più nuovi di prima, come ci aveva ordinato. Io li ho sparpagliati per tutta l'isola e il figlio del re l'ho sbarcato da solo e l'ho lasciato in un angolo remoto. La nave del re è la baia profonda. Ai marinai ci ho pensato io, li ho messi a dormire aggiungendo un incanto alla fatica. In quanto il resto della flotta, tutte le navi stanno tornando triste. Ho visto naufragare la nave della regina, con a bordo il corpo di sua maestà. Bravissimi, avete eseguito perfettamente la vostra parte. Ma c'è altro lavoro. Oh. Ancora lavoro? Lascia che ti ricordi ciò che hai promesso. Cosa? Proprio tu ti lamenti. E che pretendi? La mia libertà. Prima del tempo stabilito? Mai. Oh, ricorda che ho sempre obbedito ai tuoi ordini. Non ho mai mentito, non ho mai commesso errori. E tu ricorda da quale tormento ti ho liberata? Ti sei forse dimenticata? Oh no, padrona. Hai forse scordato la cattiva strega Sicora? Ah, che ti confinò nella spaccatura.
nessuno che ti ascoltava. E ci credo, l'isola era abitata suo figlio Caliban, il figlio di Sigurax. Ebbene, io ti liberai. Con la mia ti spalancai la bocca del pino e ti permisi di uscire. Oh, grazie infinitamente, padrona, grazie. Se mai ti provi a brontolare un'altra volta, spacco una quercia e ti rinchiudo nelle sue viscere nodose ad urlare per altri 12 inverni. Oh, no, chiedo perdono, perdono, perdono. Prometto che obbedirò ai vostri ordini e spedirò da brava. Bene, fa così e fra 2 giorni sarai libera. E ditemi, adesso cosa devo fare? Cosa devo fare? Divento una ninfa del mare, visibile solo a te stessa e a me. E poi... Va bene, andiamo a spedirti. Sveglia, divoro mio, sveglia. Hai dormito profondo, sveglia. Madre, la stranezza del vostro racconto mi ha fatto addormentare. Su, scuotila via. Dobbiamo parlare con Caliban. No, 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 no. Da quel selvaggio non ci voglio proprio andare. Sia come sia, non possiamo farlo a meno. Ci porta alla legna, ci accende il fuoco e fa cose che ci regalano profitto. Ehi tu, schiava! Tu, Caliban, parla! Oh, la legna basta, non scocciarmi! Vieni fuori, dico, che c'è altro lavoro per te. Vieni fuori, ti dico. Ti muovi, tartaruga! Tu, schiavo velenoso generato dal demonio! Esci fuori immediatamente! Ti addosso a tutte e due! Cadano gocce velenose di palo de maschio! Io vi odio che un vento di scirocco possa soffiare su di voi e riempirvi di piaga. Se è così ti assicuro che stanotte avrai fitte e crampi nei fianchi da toglierti il fiato. E va bene, vado, vado, ma prima devo mangiare. E ricorda che quest'isola è mia, mi venne da mia madre, Sigurax, e tu me l'hai presa. Appena arrivata mi tenevi nel cuore, ti prendevi cura di me. E in campo io ti mostrai tutti i luoghi dell'isola. Dalle sorgenti d'acqua dolce, ai fossi d'acqua salata, alle pianure fertili. Oh, maledetta me per averlo fatto! Che rospi, scarafaggi e pipistrelli che ti cadano addosso, perché sono l'unica suddita che avete, prima che io ero la regina di me stessa. Non suddita, schiava! E la colpa è solo tua. Io ti ho trattato con cura umana, ti ho dato una casa nella mia stessa grotta, finché tu un giorno essere in grado hai tentato di mangiare mia figlia! Oh, magari l'avessi fatto! Via di qui, figlia di strega! Portaci legna d'arte e fa presto, se no ti tormento con i grampi dei vecchi! No, no, ti prego, no! Bene, hai capito? Ora via! Apri gli occhi e dimmi, cosa vedi laggiù?
Ariel, spirito gentile, altri 2 giorni ti libererò per questo. Ma tu sei certo la dea che queste note accompagnano? E dimmi, quest'isola è la tua dimora e come posso viverci anch'io? Insegnami, ma la prima e l'ultima domanda è: Meraviglia, sei tu fanciulla o no? Meraviglia no, signore, fanciulla certamente. Ma voi parlate la mia lingua, se solo andassimo lì dove è parlata, sarei un re. Che cosa saresti se ti sentisse la vera regina di Napoli? È quello che io sono, il re di Napoli. Con questi occhi ho visto mia madre naufragare. Bene, ti sono piaciuti al primo sguardo. Ariel, ti libererò per questo. Una parola, signore, una parola. Temo che ci sia un equivoco. Se il tuo affetto non si posa altrove, ti farò regina di Napoli. Calma, calma, signore. Per la miseria come corrono. Ti ordino di ascoltarmi. Tu qui usurpi un titolo che non hai. E sei sbarcato su quest'isola per sottrarla a me, sua signora. No, come è vero che sono un uomo. Madre, ma in un simile tempio non può albergare nulla di male. Non parlare a sua difesa, è un traditore. No, io lotterò. Abbassa la guardia, posso disarmarti quando voglio. Ti prego, madre! Un'altra parola avrei la mia collera. Credi che non ci siano uomini più belli di lui? E i miei sentimenti, allora? Sono umili. Non ambisco a vedere un uomo più bello. Fa la brava, Miranda. E tu ubbidisci. Bene, tutto procede secondo i piani. Giù le mani! Ascoltami, Rosaria, arriverai 3 volte più in alto. Ah, ma io sono acqua ferma.
continuare qui basso e spesso finisce a fondo. Solo per indolenza ho paura. Che vuoi dire? Continua, per favore. Convieni con me che Ferdinand è annegato, giusto? Sì, è morto, ma io non ho nessuna speranza. E tu a questa nessuna speranza racchiude una speranza immensa, ma lo capisci? Chi è l'erede più prossimo della regina di Napoli, eh? Claribella. Sì, Claribella, quella dell'Africa. Quella non può ricevere un messaggio da Napoli fino a che non glielo porti il sole. Beh, con questo cosa vuoi dire? Voglio dire svegliati, Rosaria, immagina che il sonno che ora le ha presi, in realtà sia morte. Aspetta, se ricordo bene, tu hai spodestato tua sorella Prospera. È vero, e guarda come sto, molto meglio di prima. E la tua coscienza? Dove sta di casa costei? Va bene, Antonio, mi hai convinto, il tuo caso sarà il mio esempio. Come tu ti sei presa a Napoli, io mi prenderò a Milano. E poi nessuno sospetterà su di me, perché tutti pensano che la regina e il principe siano morti nel naufragio. Sguarda la spada, un solo colpo ti libererà dal tributo che paghi. E poi io, regina di Napoli, ti do un enorme affetto. Facciamolo insieme allora. Svegliati, Gonzalo! Aiuto! Ehi, ma che succede? Beh, abbiamo sentito dei boati, come di tori. O meglio, dei leoni. Non ti hanno svegliato? Io non ho sentito niente. Tu l'hai sentito, Gonzalo? Io ho sentito un ronzio che mi ha svegliato. Meglio che dopo li ho visti con le spalle sulle loro. Meglio per buona guardia, o lasciare questo posto. Avanti, andiamo via di qui e seguiamo a cercare il mio povero figlio. Perché di sicuro è sull'isola. Avanti, andiamo. Andiamo. Cambiare opinione.
altro riparo non ne vedo. Seppelliamoci qua sotto, finché il temporale non si è sgolato l'ultima goccia. Bastonate, così si ripiglia. Trinculo,
ed era compagnia sono morti, giusto? Allora noi siamo i signori qui. Custodisci la bottiglia, amico Trinculo, che tra poco la riempiremo ancora! Addio, padrona! Addio! Un mostro urlante e un mostro ubriaco! Libertà, libertà! Viva la libertà! E occhio al mostro, guidaci tu! Così fesso! Oh, eccolo che ricomincia! Ammazzalo a morsi, per
spiantare tutti i denti! Grazie, signora, ti prego di ascoltare ancora una volta la mia supplica. Avanti allora, a terra di te. Ebbene, come ti ho detto, sono subita di una tiranna, di una stregona, e con i suoi poteri mi ha truffato l'isola. Menti? Ma sei tu che menti! Scegli il pagliaccio, perché la mia prima non ti ammazza, io non mento! Trinculo, adesso basta, prova a interrompere un'altra volta mentre racconta la sua storia e ti do spazio di smaccalà! Ma io che ho detto? Non hai detto che mentiva? Sei tu che menti? Ah, adesso sono io, eh? Dimmi un'altra volta che sono io a mentire. Io non ho dato le bugiarde a nessuno. Ecco a cosa porta il vino e il bere. Andiamolo te e la tua bottiglia. E che gli venga un colpo al tuo mostro. E a te il demonio ti stacchi le dita della mano. Ora avanti, dacci dentro. Oh, e tu allontanati, prego. Continuano per te. Dicevo, il suo abito è tornare il pomeriggio, potrai ammazzarla allora. Prima però devi prendere i suoi libri, mi raccomando, perché senza quelli non può più comandare nessuno spirito. Certo, certo, d'accordo, d'accordo. Ma come rompere l'impeda? Puoi portarmi da lui? Oh, sì, mia signora. Entro mezz'ora sarà addormentata. L'ammazzerai? Certo, sul mio onore. Sono felice, sono piena di gioia, facciamo festa! Perché non cantiamo la canzone di poco fa? Certo, perché no? Canta, Trinculo, cantiamo! Sì! Vomitare su quest'isola. Voi siete indegni di vivere tra gli umani.
Io vi renderò pazzi. E in questo stato anche uomini come voi finiscono con l'impiccarsi. E annegarsi da soli. Sordi! Le vostre spade sono troppo pesanti per le vostre forze. Non potete sollevarle! Ma ora ricordate, la buona Prospera e la sua figliola innocente, voi tre spolestaste da Milano. E abbandonaste sul mare. Che ora vi ha ripagato per questa turbazione. Le potenze vi inviano ma non dimenticano, per questa hanno infiammato i mari e i lidi. Tutte le creature contro la vostra pace. A te, Alonza, hanno tolto tuo figlio. E annunciano con la nostra voce una lenta rovina che vi ricava sul campo. Non c'è altro rimedio che il dolore del cuore in avvenire una vita onesta. Dietro la tavolozza, li ho lasciati a ballare nell'acqua sporca, che
sa più dei loro piedi. Brava, brava, resta invisibile. Vai nella mia grotta a prendere la roba per il piano. Sarà da esca per accappare quell'altro. Un diavolo nato. L'educazione, le cure umane su di lui tutte perdute, tutte. E come il suo corpo si fa più brutto con l'età, anche il suo animo. Ma a tutti e tre darò la caccia e punirò. Su, appoggiali qui. Vieni, diventiamo invisibili. Thank you.
Oh, buon Gonzalo, sono commossa alla tua vista. Tu un tempo mi aiutasti, ed ecco che ora io aiuto te e dissolvo questo incantesimo. Alonso, tu crudelmente trattasti me e mia figlia, ma io lo stesso ti perdono e spezzo l'incantesimo. E tu, sorella mia, hai nutrito l'ambizione, rinnegato la pietà e ignorato la voce della natura. E anche ora tu e Rosaria avete cercato di uccidere la regina. Snaturata che non sei altro, ma io lo stesso ti perdono. Sorella. Guarda, oh regina, la duchessa di Milano è ingiustamente spodestata. Prospera. Se tu sia prospera, una visione stregata io non so. Ma da quando ci ho visto si è placata la pazzia che mi imprigionava. E non ci ho toccato. E ti chiedo perdono per il male che ti ho fatto. Innanzitutto fammi abbracciare la tua vecchiaia. E in quanto a te, scellerata sorella, le colpe te le perdono tutte. Ma ti ordino di restituirmi il mio ducato. Non hai scelta. Prospera, 3 ore fa noi siamo naufragati su questa spiaggia. E in mare ho perduto il mio amato figlio Ferdinando. Signora, voi mi avete restituito il mio ducato. Io vi ricambierò con un bene altrettanto grande che farà felice sia me sia voi. Ferdinando, Miranda, entrate. Figlio mio! Madre! Maria, quante magnifiche creature! E lei chi è? Lei è la figlia di questo duca di Milano, che è stato per me una seconda madre. E io lo sarò per lei. Datemi le mani, avete la mia benedizione. Ariel, libera Caleb dai suoi complici. Spezza l'incantesimo. Lasciami già stare! Dove lasciami? Sta su! Ma dove si... Avanti! Se gli spioni che porto in capo dicono la verità, ecco proprio una bella vista! Oh, ma che splendidi spiriti! E com'è bella la padrona! Ma ora che mi punirà, verrà pizzicata a morte! Con lei non è Stefani la mia cartiniera ubriacona? È ubriaca anche adesso. Il trincolo è tanto cotto che baccola. Stefani, non mi toccare, non solo Stefani, ma un crampo vivente! Non volevi essere tu la regina dell'isola canaglia? In quel caso sarei stata la regina dei dottori. E lei? Questo è l'essere più strano che io abbia mai visto. È deformi nell'aspetto come nei modi. Ora va nella mia grotta e riordina tutto, veloce! 3 volte bestia sono stata a prendere quest'ubriacona per un dio e ad adorare questi idioti. Vada. Via di qui anche voi, rimettete questa roba dove l'avete trovata. Signora, non io invito voi in suo seguito nella mia povera grotta, dove riposerete stanotte e poi domani vi condurrò prima alla nostra nave e poi a Napoli, dove spero veder celebrate le nozze dei nostri cari. E poi mi ritirerò a Milano. Va bene, ma sono ansiosa durante il viaggio di sentire la storia della vostra vita. Ve la narrerò per intero e vi assicuro mari calmi e prezzi favorevoli. Sciogliedimi immediatamente da questo luogo e da questi legami con il vostro generoso battere di mano.